Abbiamo vinto più partite, abbiamo vinto più partite Abbiamo vinto più partite, abbiamo vinto più partite, abbiamo vinto più partite, abbiamo vinto più partite Uno in meno In sera potremmo raggiungere un record, vincere due valide di fine No, l'ha già fatto L'ho già fatto Grazie al campionato, farò le gole Beh, si possono contare per il nostro E' pronto Giglio? Io l'hai vinto a te No Ciao